Buonasera e benvenuti a questa edizione di TG Sicilia, i titoli del nostro telegiornale. Il Ministero dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica ha richiesto 239 integrazioni di documenti alla società Stretto di Messina. Le opposizioni attaccano il progetto, l'amministratore delegato Ciucci minimizza. Riciclavano per conto di Matteo Messina Denaro puntando ai supermercati. Il colpo alla mafia degli affari, 11 arresti al centro dell'inchiesta, 2 maxi operazioni di riciclaggio che ruotano attorno al boss di Salemi, Angelo Salvatore. Terremoto politico a Paternò dopo l'inchiesta sui voti di scambio in cambio di posti di lavoro. La procura di Catania insiste, il sindaco Naso dicono va arrestato, ma il primo cittadino di Paternò respinge ogni accusa. L'agenda rossa di Borsellino non è in mano a Cosa Nostra. A Caltanissetta il processo d'appello sul depistaggio nella strage di Via D'Amelio. La procura accusa i 3 poliziotti imputati di aver sviato le indagini. A Sinagra, folla ai funerali di Vincenzo Franchina, l'operaio morto nella strage di Suviana. Era partito dalla Sicilia per lavoro. Scovato ad Acireale l'autore di video clonati del prof calabrese. Il nutrizionista al nostro telegiornale dice non vendo prodotti dimagranti, chi ha sbagliato adesso deve pagare. Luca Madonia festeggerà la sua storia giovedì sera al Centro Zoo di Catania, 40 anni di musica, dal successo con i De Novo all'amicizia con Franco Battiato. Ancora buonasera, sempre il ponte sullo Stretto in apertura del nostro telegiornale. Oggi a Roma l'avvio della conferenza dei servizi, mentre il Ministero dell'Ambiente ha inviato alla società Stretto di Messina 239 richieste di integrazione al progetto. Le opposizioni attaccano, ma per la D della società Ciucci non si tratta di alcun passo falso. Ci fa il punto Francesco Triolo. Nel giorno dell'avvio della conferenza dei servizi sul ponte sullo Stretto arriva la richiesta del Ministero dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica di ben 239 integrazioni di documenti. Tra queste 155 per la valutazione di impatto ambientale ed altre 66 per la valutazione di incidenza che verifica le conseguenze di un'opera sui siti protetti di interesse dell'Unione Europea. Il ministro Gilberto Pichetto Fratin ha sottolineato come la richiesta di integrazione è un atto tipico della prima parte di ogni procedimento di valutazione di impatto ambientale, ma gli oppositori dell'opera lo prendono come un assist. Secondo il capogruppo PD in Commissione Ambiente di Montecitorio, Marco Simiani, il Ministero dell'Ambiente sconfessa clamorosamente Matteo Salvini, bloccando di fatto il progetto del ponte sullo Stretto, mentre il leader dei Verdi, Angelo Bonelli, ritiene che la commissione tecnica della VIA abbia demolito il progetto definitivo sul ponte sullo Stretto di Messina e torna a chiedere se esista un progetto definitivo. La risposta della Stretto di Messina arriva attraverso le parole dell'amministratore delegato Pietro Ciucci, secondo il quale le 239 richieste di integrazione e chiarimenti da parte del Ministro dell'Ambiente alla società Stretto di Messina in merito al progetto del ponte sono assolutamente congrue per l'entità e la complessità dell'opera e per le relative interazioni con il territorio e le varie componenti ambientali, ed ha annunciato che nei 30 giorni previsti dal procedimento la Stretto di Messina insieme ad Eurolink predisporrà tutte le integrazioni e chiarimenti richiesti. Intanto, con la conferenza dei servizi istruttori e la presentazione del progetto da parte della Stretto di Messina e del contraente generale Eurolink, si è consumato un ulteriore passaggio formale dell'iter. Oggi è stata avviata la fase più importante, ha spiegato Ciucci. Le prime osservazioni accolte hanno riguardato proposte di migliorie da attuare soprattutto in fase di cantierizzazione. Adesso la cronaca, i fedelissimi di Matteo Messina Denaro riciclavano i soldi delle cosche nelle attività lecite. La cosca di Salemi stava per acquistare 12 supermercati, ma l'affare poi sfumò all'ultimo momento, pilotata poi anche la gara per la gestione del servizio elettrico pubblico nell'isola di Favignana. Maglio Viola.
La mafia dei fedelissimi di Matteo Messina Denaro puntava alla grande distribuzione alimentare. Sono 12 supermercati a marchio Coop che erano nel mirino della cosca di Salemi, che voleva riciclare il denaro delle attività mafiose acquistando una società che opera in tutta la Sicilia occidentale. Voleva farlo attraverso 2 imprenditori scelti come prestanome delle cosche, ma l'affare non andò in porto per diverse scelte aziendali del gruppo commerciale. Lo ha scoperto la direzione distrettuale antimafia di Palermo, che ha coordinato un'indagine dei carabinieri di Palermo e di Trapani, che ha portato in carcere 5 persone, altre 6 agli arresti domiciliari e alla notifica di ulteriori 12 avvisi di garanzia. Gli arresti sono scattati non soltanto a Palermo e Trapani, ma anche a Como. Non solo la grande distribuzione alimentare, ma anche l'energia pulita era nel mirino delle cosche. Secondo l'accusa, la gara d'appalto per la gestione della rete elettrica dell'isola di Favignana era stata pilotata per consegnare il servizio proprio alla mafia. I mafiosi chiedevano il pizzo anche agli imprenditori che rifornivano la centrale elettrica di carburanti quando non era possibile produrre l'energia dal vento o comunque dalle rinnovabili. Per tutti le accuse sono di associazione mafiosa, corruzione, turbativa d'asta, trasferimento fraudolento di valori, ricettazione e autoriciclaggio. Ma l'inchiesta continua sulle tracce dei funzionari pubblici collusi o corrotti per togliere il coperchio anche ad altre gare pubbliche che potrebbero essere state pilotate. Adesso a Paternò, dove l'inchiesta ha scoperto che i voti delle famiglie mafiose andavano in cambio di favori posti di lavoro, la Procura di Catania insiste, continua ad accusare il sindaco che dicono va arrestato il primo cittadino, dice sono disorientato ma io credo nella giustizia. Il servizio di Roberta Lunghi. Non ci sta la Procura di Catania ad accettare la decisione del GIP Sebastiano Di Stefano Barbagallo, che ha rigettato la richiesta di emettere un'ordinanza cautelare nei confronti del sindaco di Paternò Antonino Naso, accusato di voto di scambio politico mafioso in concorso nell'ambito dell'inchiesta dei carabinieri di Paternò Atena, coordinata dalla DDA Etnea, con 56 indagati e 17 ordinanze cautelari. La richiesta di appello, firmata dal procuratore aggiunto Ignazio Fonso, riguarda 7 indagati, tra i quali il sindaco Nino Naso. L'assunzione di 2 esponenti di famiglie mafiose in una ditta di raccolta rifiuti interpretata come scambio per favori elettorali non era bastata al GIP per fondare le accuse contro il sindaco. Naso in una nota si era dichiarato innocente e fiducioso nella giustizia. Il tutto in un quadro desolante in cui, grazie alle intercettazioni dei carabinieri, emerge anche il piano elettorale di una candidatura a sindaco di Paternò nata all'interno di una sala da barba del paese, dove il perfetto candidato per poter favorire la famiglia mafiosa Morabito-Rapisarda era il barbiere Salvatore Comis, per il quale vale la richiesta di appello della Procura di Catania insieme all'ex assessore Pietro Cirino, che è stato arrestato. È il 19 marzo del 2021 quando nasce, al grido di "vota e fai votare Turi Comis", in un colloquio intercettato dai carabinieri, il progetto elettorale di Natale Benvenga, arrestato ieri, ritenuto un esponente del clan Laudani. Per lui Nino Naso, il sindaco dei morti e dei matrimoni, doveva andare via. Comis non diventerà sindaco e nemmeno consigliere, ma entrerà comunque nella giunta del rieletto Naso, con il quale si alleerà. A mediare per indurre all'appoggio a Naso sarebbe stato Pietro Cirino. Se sale Naso ci deve dare la pulizia del verde e del cimitero, si sente in altre intercettazioni, e nel luglio 2021 vengono assunti da Asti 2 parenti delle famiglie Morabito-Rapisarda e del clan Assinnata. L'agenda rossa di Borsellino non può essere nelle mani di Cosa Nostra, così il PM durante la lunga requisitoria al processo d'appello sul depistaggio per la strage di Via D'Amelio. Per il magistrato certa l'implicazione di alcune figure istituzionali appunto nella strage. Il servizio. L'agenda rossa di Borsellino è stata presa ma non da Cosa Nostra, perché non è pensabile che sulla scena della strage ci fossero dei mafiosi intervenuti per appropriarsene. Così il PM Maurizio Bonaccorso nella sua requisitoria Fiume nel processo sul depistaggio delle indagini sulla strage di Via D'Amelio, che si celebra a Caltanissetta in Corte d'Appello. Imputati i poliziotti Mario Bo, Fabrizio Mattei e Michele Ribaudo, ex appartenenti al gruppo di indagine Falcone Borsellino guidato da Arnaldo La Barbera. Sono accusati di aver
avere indotto il pentito Vincenzo Scarantino a costruire una falsa verità sulla strage, per la quale, asserisce il PM, ci sono una serie di elementi che danno certezza del coinvolgimento di figure istituzionali nell'eliminazione del dottore Borsellino. Fondamentale, prosegue il PM, il tema dell'agenda rossa. Borsellino vi annotava una serie di riflessioni sulla strage di Capaci nella speranza di essere sentito a Caltanissetta. Nella requisitoria elencate le certezze, tra queste che l'agenda fosse nella borsa del magistrato il 19 luglio del 92. Quella mattina l'aveva portata l'agenda con sé perché non verrà ritrovata a casa dei familiari. In macchina venne accompagnato dal figlio Manfredi, che gli portò la borsa e gliela consegnò. E l'agenda era in quella borsa, che ricompare nella stanza di Arnaldo La Barbera a mesi di distanza senza che sia stato fatto un verbale di sequestro, e viene riconsegnata in maniera irrituale alla famiglia di Borsellino. E proprio La Barbera viene citato nella requisitoria del pubblico ministero come elemento fondamentale del depistaggio, un ponte tra due mondi, dice, quello di Cosa Nostra e quello dei servizi deviati, entrambi interessati al mancato accertamento della verità. Al termine della requisitoria il procuratore generale Fabio Danna ha chiesto la pena di 9 anni e 6 mesi di reclusione per l'ispettore Fabrizio Mattei, 11 anni e 10 mesi per il commissario Mario Bo e 9 anni e 6 mesi per l'agente Michele Ribaudo. Sono in totale 16 i deputati regionali su 70 che si sono sottoposti al test antidroga. L'iniziativa, giunta al secondo anno, è stata voluta dal presidente dell'Assemblea regionale Gaetano Galvagno. L'anno scorso si erano sottoposti al test 35 parlamentari su 70. Adesso ci spostiamo a Sinagra, nel Messinese, dove si è radunata tanta gente ai funerali di Vincenzo Franchina, l'operaio morto nella strage di Suviana, e il parroco ha parlato di lui come un pilastro per la sua famiglia. Il servizio. Un silenzio composto, il dolore che pervadeva tutto il paese di Sinagra, nel Messinese, dove oggi pomeriggio nella chiesa di San Michele Arcangelo sono stati celebrati i funerali di Vincenzo Franchina, l'operaio 35enne morto nella tragedia della centrale termoelettrica di Suviana. Un giovane al quale ti affezionavi, con cui entravi subito in sintonia, alla cui timidezza innata gli impediva di mettersi al centro dell'attenzione. Queste le parole del parroco Pietro Pizzuto durante l'omelia per i funerali. Vincenzo descritto come un ragazzo dai modi gentili ed affabili, con un temperamento mite. I pilastri della sua vita erano la famiglia, prima quella di origine e poi la famiglia che si era creato con la moglie Enza, impreziosita dalla nascita del piccolo Tommaso. La chiesa del piccolo paese sui Nebrodi era stracolma di parenti ed amici, per lui che anche dopo il trasferimento a Genova aveva sempre mantenuto il legame con la sua terra di origine, con le sue tradizioni. Presenti il sindaco Dino Musca, gli altri sindaci del comprensorio, cittadini di Sinagra e dei comuni vicini ed una delegazione di sindacati. In tanti si sono radunati anche fuori perché dentro non hanno trovato posto. Il lavoro, ha detto padre Pizzuto, era una vera ragione di vita. Era orgoglioso della posizione che si era conquistato con fatica e con passione, attento alla sicurezza sul lavoro. Per questo la sua morte ha lasciato esterrefatti. Dopo il video che mostra i medici legali cantare e ballare sulle note di Gioca Giuè di fronte ai cadaveri sottoposti ad autopsia, l'Università di Malta ha diffidato il tutor responsabile, il professore catanese Cristoforo Pomara, che intanto si è dimesso dalla carica di professore associato affiliato alla stessa università. Pomara non sarà invitato nuovamente in futuro, dice l'Ateneo, perché proprio l'Ateneo di Malta ha il massimo rispetto per le salme utilizzate durante determinate sessioni di formazione medica. Per questo condanniamo, dicono dall'Ateneo fermamente, il comportamento degli studenti di medicina in visita nella sala di dissezione anatomica che appunto hanno partecipato a questa autopsia. E ancora, disastro ambientale colposo, questa è l'accusa di cui dovranno rispondere 4 persone della società di produzione e quella che realizza gli effetti speciali per l'incendio sul set della fiction Protezione Civile a Stromboli, nei giorni in cui la popolazione chiede che quella serie non vada in onda. I carabinieri hanno notificato oggi l'avviso della conclusione delle indagini preliminari. L'incendio ha interessato l'isola il 25 e 26 maggio del 2022 in area naturale
naturale protetta è sottoposta a vincolo ambientale e nella riserva naturale orientata. Giorni dei quali diversi residenti, alcuni ristoranti e strutture ricettive sono state costrette all'evacuazione. Adesso parliamo della siccità e delle misure antincendio per la Sicilia. Per le zone interne 37 vasche saranno riempite con acqua del mare, è andata deserta invece la gara della regione per gli elicotteri pesanti utilizzati per spegnere i roghi. Il servizio di Giusy Lazzara. La Regione corre ai ripari per far fronte al rischio incendi della stagione estiva. Si pensa di prelevare acqua dal mare per riempire gli invasi nelle zone interne, già all'asciutto per la siccità. Situazione critica aggravata anche dalla mancanza di elicotteri pesanti impegnati nella campagna antincendio che voleranno verso le zone di guerra. Andata deserta la gara regionale da 13 milioni di euro, nonostante le previsioni che l'avrebbero fatta arrivare a oltre 20 milioni. Intanto pesano i roghi che hanno bruciato 61.000 ettari di terreno l'anno scorso, nella stagione dove l'acqua c'era, ed è corsa contro il tempo. Il 15 maggio partirà ufficialmente la campagna antincendio in Sicilia e il piano di Schifani prevede di installare 37 vasche nelle aree interne da riempire con l'acqua del mare. Quest'anno poi si potranno utilizzare soltanto mezzi aerei leggeri e in casi gravi dei Canadair e dei mezzi pesanti dei Vigili del Fuoco e della Marina Militare. Dalle prime ore di domani venti di burrasca con locali raffiche sferzeranno Sicilia e Calabria, possibili mareggiate lungo le coste esposte, almeno questo è quello che indica un'allerta meteo diramata poche ore fa dalla Protezione Civile. In Sicilia si moltiplicano gli impianti di fotovoltaico, i big delle energie rinnovabili investono sempre di più, un'opportunità per Confagricoltura che parla di una nuova frontiera dell'agrofotovoltaico. Ce ne parla ancora Giusy Lazzara. La Sicilia è sempre più terra di fotovoltaico. I big delle energie rinnovabili investono acquistando ettari di terreni incolti dove montare i pannelli per la produzione di energia elettrica pulita. Da Trapani a Enna gli specchi si moltiplicano e gli agricoltori che fanno i conti con i rincari dei costi energetici si stanno orientando verso una nuova frontiera produttiva ed energetica. Gli imprenditori agricoli in effetti si stanno orientando verso l'agrivoltaico. Agrivoltaico significa poter inserire il connubio tra l'attività agricola e la produzione di energia, con pannelli solari posti a una certa altezza che consentono quindi di coltivare sotto. Molte aziende che hanno investito per rinnovare strutture e produzioni non hanno ancora però ricevuto i rimborsi del credito d'imposta. Tutto perché, dice Confagricoltura, il Ministero non ha comunicato all'Agenzia delle Entrate i codici per la dichiarazione degli aiuti di Stato. Un cane meticcio di grossa taglia è stato trovato impiccato ad un albero in un fondo di proprietà privata a Carini. I vigili urbani sono stati allertati da una segnalazione anonima e stanno seguendo tutti gli accertamenti. Si cercano anche dei testimoni. Chi ha agito in questo modo, commenta l'assessore al benessere animale Vito Bortiglio, è un criminale, va punito. Invitiamo tutti a collaborare per trovare i responsabili. È stata inaugurata ad Agrigento invece un centro per uomini violenti. La struttura propone programmi rivolti ai responsabili di violenza domestica, sessuale e di genere. Il servizio di Davide Sardo. Anche ad Agrigento approda il CUAV, il Centro Uomini Autori o Potenziali Autori di Violenza. Si tratta di un servizio che rende un sostegno concreto a coloro che hanno commesso atti di violenza nei confronti delle donne, affinché comprendano a fondo la gravità della loro azione e modifichino i loro modelli di comportamento senza ricadere nella stessa condotta. È il primo nel territorio ed è stato promosso dall'UEPE, l'Ufficio Locale di Esecuzione Penale Esterna. Il personale in servizio al CUAV attuerà programmi rivolti ai responsabili di violenza domestica, sessuale e di genere, per incoraggiarli ad adottare comportamenti non violenti nelle relazioni interpersonali, inducendoli a riconoscere il disvalore della violenza come strumento di risoluzione di conflitti e contrasti. Presenti all'inaugurazione le numerose autorità che sul territorio si occupano in prima persona del problema. Noi dobbiamo cercare di comprendere che nel momento in cui esistono aggressioni alle fasce deboli, aggressioni alle donne, c'è necessità di capire e
trattare chi ha commesso questa aggressione. Attraverso i soggetti che vengono individuati dal Tribunale si farà un lavoro di equipe. Chiaramente si colma, come dicevo, un vuoto, perché non possiamo proteggere solo le vittime, ma dobbiamo fare anche prevenzione. L'ufficio opera in via Mazzini, presso il Palazzo di Giustizia, e sarà gestito in collaborazione con la cooperativa sociale Nuove Generazioni. Per anni hanno circolato dei video falsi del professore Calabrese, il famoso nutrizionista. Ieri invece è stato individuato l'autore di questi video, che li ha diffusi usando con tutta probabilità l'intelligenza artificiale. Il nutrizionista dice al nostro TG: io non vendo prodotti dimagranti, chi ha sbagliato adesso deve pagare. Ci racconta tutto Francesco Aloi. Chi per uno spot TV come Tom Hanks, chi per una dieta come il professore Calabrese. L'intelligenza artificiale clone colpisce ancora. E sì, non risparmia nemmeno le diete. Un 26enne accese legato ad hacker russi avrebbe diffuso immagini false del nutrizionista che vendeva prodotti dimagranti. Ora è sotto processo. Dicono che io vendo delle pillole, delle gocce dimagranti, che ho fatto dimagrire la Vanessa Incontrada, una grande artista che io non ho avuto mai il piacere di incontrare e che non ho di farne neanche dimagrire, non so neanche se sia dimagrita. Ecco, questa condizione qua mi sta creando un disagio pazzesco. Ho 3 penalisti che lavorano per me. Giorgio Calabrese è ben determinato. Chi fa queste cose deve pagare, dice. Devono pagare e tutti i soldi che mi daranno saranno riversati in beneficenza da parte mia nei confronti di una struttura di ragazzi con handicap, disabili, diciamo, che sono ad Asti. Ma poi c'è il lato buono dell'intelligenza artificiale. Dagli ABBA Whitney Houston o Elvis Presley. Così sono tornati sul palco formato ologramma. Ma questa innovazione degli ultimi tempi preoccupa il mondo del cinema di Hollywood e non solo. Potrebbe togliere lavoro all'uomo e l'accusa. Intanto, quando navighiamo in rete, non dimentichiamo una cosa: fare molta attenzione. Adesso la musica, parliamo di Luca Madonia, che festeggia i suoi 40 anni di carriera con un tour teatrale che ieri è stato a Palermo e giovedì arriverà a Catania al Centro Zoo. Il servizio è di Eva Spampinato. Luca Madonia non si direbbe, ma sono 40 anni di musica, di storia, di carriera, tutti condensati in un'unica serata al teatro per raccontare appunto la tua storia. Ho seguito il cuore, ho attraversato 40 anni di musica partendo dalle cantine di casa dei miei genitori, ragazzino con i De Novo. Io infatti presenterò brani dei De Novo, brani da solista, tornerò indietro, ci saranno ricordi e aneddoti con l'amicizia con Franco Battiato che mi ha accompagnato a Sanremo nel 2011. Diciamo che farò avanti e indietro in questi 40 anni. Nell'82 al Festival Rock di Bologna 4 ragazzacci venuti da Catania, siamo arrivati secondi, primi Litfiba, ma noi eravamo molto più contenti perché abbiamo vinto una chitarra ed è diventata la nostra chitarra di scorta, per cui che ce ne fregava del primo posto. Dopo gli anni milanesi, e lì è stata un'amicizia di durata 33 anni meravigliosa, con scambi di idee, divertimento. Era una persona veramente divertentissima, oltre a essere a livelli veramente superiori. E questo era Luca Madonia, un ricordo anche a Tony Carbone, insomma, che era il bassista di quella famosa band dei De Novo. Noi ci fermiamo per una piccola pausa, poi ritorneremo per parlare di calcio, per parlare del Catania. Ancora ben trovati nella seconda parte del nostro TG Sicilia. Parliamo di calcio, il Catania torna ad allenarsi in vista del match di domenica prossima in casa del Sorrento. L'allenatore Zeoli ha una truppa rinvigorita dopo il successo nel derby, ma deve fare i conti con gli infortuni e la squalifica di Bua. Ci racconta tutto Marco Carli. Fra attesa, speranze alimentate dalla vittoria nella partita col Messina, ma anche infortuni e squalifiche. Il Catania riprende la preparazione e ha temi per sorridere, il risultato che avvicina la salvezza e dunque i play-off, ma anche per preoccuparsi delle condizioni di Peralta e Zammarini. Il primo è stato sostituito per un problema al ginocchio, il secondo invece si è fermato per un fastidio muscolare durante il riscaldamento. Partiamo dalle note positive. La corsa a salvezza vede il Catania fare un balzo in avanti, scavalcato il Potenza che dopo la pesante ultima sconfitta col Foggia e in virtù
virtù del calendario, adesso rischia tanto. Ma il Catania deve guardare a se stesso e atteso proprio a Potenza da un Sorrento sconfitto all'ultima dal Brindisi e più distante dalla zona playoff. I neopromossi campani, ruolo che condividono col Catania, avevano vinto all'andata al Massimino. Fare il risultato per i rossazzurri significherebbe operare un passo importante, se definitivo lo diranno i risultati delle altre, verso la salvezza e i playoff. Zeoli dovrà fare i conti con gli infortuni, altra nota caratteristica dell'annata. Peralta non ci sarà ed è una grave perdita anche per le partite di questa fase finale di stagione regolare. Il giocatore con il 3-5-2 è importante per le sue qualità e la capacità di raccordo fra centrocampo e attacco. Zammarini ne avrà per meno e va valutato per le prossime, nel caso Prontondoi in campo per poco più di un tempo con il Messina. L'allenatore dovrà rinunciare anche a Bois, squalificato. Rapisarda, il capitano dopo la coppa sollevata da Catanese, avrà un'importante responsabilità col Sorrento. Per il resto Cicerelli, Quaini e Welbeck ci saranno, così come Di Carmine e Cianci. In difesa nulla di preoccupante per Monaco. La settimana di lavoro chiarirà gli eventuali dubbi. Per il resto conta la testa, quella già proiettata al Sorrento, per provare a chiudere i discorsi. Questa era l'ultima notizia, il nostro telegiornale finisce qui, dunque vi ringraziamo per averci seguito e vi diamo appuntamento con le prossime edizioni del nostro notiziario. Grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata a tutti.